in linea con la normativa italiana, quindi europea. Adesso c'è l'intervento del nostro primo ospite, che è l'ingegnere Yves Riffard, che parlerà della regolamentazione francese in materia di sicurezza e salute sui cantieri, gli obblighi dei diversi soggetti, il coordinatore della sicurezza, la loro missione, i loro obblighi e le loro responsabilità. E la parola all'ingegnere Yves Riffard. Grazie. Bonjour. Bon, je vais parler bien sûr en français, excusez-moi. Et les PowerPoint sont aussi en français. L'ingegnere parlerà in francese e la nostra collaboratrice farà la traduzione in simultanea, sostanzialmente in simultanea. Donc, je vais vous présenter les grandes lignes de la coordination sécurité et protection de la santé sur les chantiers, mais auparavant, je voudrais rappeler un peu le cadre dans lequel on se situe le bâtiment, la construction en France. Il n'y a pas d'ordre d'ingénieur dont vous êtes les membres en Italie. En fait, tout est basé sur des contrats en général. Il existe quand même dans le domaine de la construction 2 ordres. L'ordre des architectes qui tiennent à leur pouvoir et qui sont les seuls à pouvoir signer un permis de construire, sauf pour les petites maisons. Et l'ordre des géomètres, mais qui sont essentiellement pour des problèmes fiscaux, parce que c'est eux qui déterminent les bases fiscales sur les terrains. Buongiorno a tutti. Prima di iniziare questa presentazione con cui traccerò a grandi linee il quadro della tutela della salute e della sicurezza nei cantieri in Francia, desidero darvi qualche cenno sulla situazione di partenza, in particolare sul fatto che in Francia non esiste un ordine degli ingegneri. Gli unici ordini che esistono sono quello degli architetti, una lobby piuttosto potente. Fra l'altro gli architetti sono gli unici, ad esempio, che possono firmare dei permessi di costruzione, soprattutto per le abitazioni residenziali, e l'ordine dei geometri, che in realtà è stato creato più che altro a fini fiscali per permettere allo Stato di individuare appunto le basi fiscali di questa categoria. À part ces 2 ordres, n'importe qui peut faire de la conception et du calcul de bâtiments de construction, faire de l'ingénierie. Il n'y a pas de titre d'ingénieur déposé, mais il y a une obligation légale d'assurance décennale et de par ce fait, il y a aussi une sélection, si je peux dire, des intervenants par les assureurs et après par tout le monde, on connaît ceux qui sont bons et ceux qui le sont moins. Quindi fondamentalmente chiunque può proporsi sul mercato per lavori di progettazione o di calcolo nel settore dell'ingegneria, in generale nel settore dell'edilizia, quindi non vengono richiesti titoli o diplomi specifici. Diciamo che esistendo in Francia un obbligo di assicurazione decennale per le costruzioni, è un po' il mercato insieme agli assicuratori stessi che fa una sorta di selezione naturale, e poi, come sappiamo, poi si sa, diciamo, chi lavora bene da chi non lavora bene. Pour la coordination sécurité et protection de la santé, on part tous en Europe d'une même directive. Donc on peut espérer avoir à peu près les mêmes règles. Et on peut espérer. Et on voit sur nos réunions de hier et de ce matin qu'on n'arrive pas tout à fait au même niveau. Mais on réalise tous sur les champs, on sait tous faire des bâtiments et on sait tous. Donc, quelle est la meilleure solution? Je serais bien incapable de le dire. Bene, sappiamo tutti che il punto di partenza è questa direttiva europea che è stata poi recepita nei vari Stati membri e, essendo il punto di partenza il medesimo, si potrebbe pensare, o meglio sperare, che le regole poi recepite nei vari paesi siano simili, e invece ci siamo resi conto anche durante il nostro scambio che non è così, che ci sono molte differenze, malgrado sappiamo tutti costruire bene, e sussistono quindi molte disparità, molte cose diverse, e francamente però non mi sento in grado di dire quale sia l'approccio migliore, e nemmeno se ne esiste uno.
Il y a donc 4 intervenants principaux dans ce domaine de la sécurité. Le maître d'ouvrage, et en France on dit bien maître d'ouvrage, maître c'est effectivement un mot important. Le maître d'œuvre, qui peut être l'architecte, mais qui peut être aussi un ingénieur, et les entreprises. Et dans le domaine de la sécurité, il y a le coordonnateur sécurité de protection de la santé. In Francia sono implicati nell'ambito della sicurezza 4 figure principali. La prima è quella del committente, che svolge un ruolo molto importante, poi abbiamo l'affidatario, che può essere un architetto, un progettista o un ingegnere, poi abbiamo le imprese esecutrici e ovviamente abbiamo il coordinatore appunto nel settore della sicurezza e della salute. Donc l'Europe édicté des directives en 89 et en 92. En France, depuis 1965, il y a une réglementation sur la sécurité des travailleurs applicable au chef d'entreprise, qui est responsable de la sécurité des travailleurs au sein de son entreprise et au sein des travaux qu'il fait. Mais comme partout, il y avait beaucoup de risques sur la coactivité. Et ces risques de la coactivité, c'est la directive de 93 de l'Europe qui a été transposée en France dès 93 et qui les décrets d'application sont parus très vite et dès fin 95, début 96, on a démarré des missions de coordination sécurité et protection de la santé. Quindi le direttive europee che sono alla base della normativa di questo settore sono quelle che conosciamo tutti dell'89 e del 92. In Francia già dal 65 esisteva una legge che regolamentava la sicurezza dei lavoratori nei cantieri e in particolare imponeva ai titolari delle imprese esecutrici l'onere e la responsabilità della sicurezza dei loro lavoratori durante l'esecuzione dei lavori appunto in gestione. Però ci si è resi conto col passare del tempo che sussistevano sempre maggiori rischi dovuti alla cosiddetta coattività, cioè l'interazione di diversi operatori nello stesso cantiere, e quindi da qui poi è scaturita anche la direttiva del 93 che è stata immediatamente recepita in Francia ed è cominciato ad essere applicata già da fine 95, inizio 96 e che ha visto anche la creazione proprio della figura del coordinatore per la salute e la sicurezza. Les chantiers sont classés en 3 catégories, première, deuxième, troisième, en fonction de l'importance des travaux, qu'on exprime en homme-jour, je vous passerai sur les... Et des exigences différentes à la fois de ce que doit faire le coordonnateur et de qualification du coordonnateur. In Francia i cantieri sono classificati in 3 categorie a seconda della loro entità, quindi prima, seconda e terza, e inoltre sussistono esigenze diverse non solo rispetto al ruolo del coordinatore in queste diverse tipologie di cantieri, ma rispetto anche poi alle competenze che sono richieste per l'espletamento delle sue funzioni. La loi et les décrets rappellent que le maître d'ouvrage est le premier responsable. C'est lui qui veut construire, c'est lui qui a les moyens financiers et c'est lui qui est le premier responsable de la sécurité. Mais comme il est supposé incompétent dans ce domaine, on lui oblige à prendre un coordonnateur sécurité protection de la santé. Il doit désigner en même temps que l'architecte, ça c'est tout récent, en même temps qu'il désigne son architecte, il doit désigner le coordonnateur CSPS et lui donner les moyens et veiller à ce qu'il soit associé à la conception. Et le maître d'œuvre, lui, doit collaborer avec le coordonnateur. Secondo la legge francese, il primo responsabile in materia di salute e sicurezza è il committente, a cui appunto spetta la responsabilità maggiore, poiché è il committente che desidera quindi realizzare un'opera, costruire, ed è il committente che ha gli strumenti finanziari
per realizzarla, ma siccome viene considerato automaticamente incompetente, per così dire, in materia di sicurezza e salute, la legge lo obbliga a nominare un coordinatore appunto specializzato in questo settore, e la nomina del coordinatore deve avvenire contemporaneamente a quella del progettista. Inoltre la legge sancisce che il committente dia al coordinatore tutti gli strumenti per poter svolgere correttamente il suo lavoro, e inoltre il committente deve anche verificare che ci sia un'effettiva collaborazione tra, diciamo, chi si occupa della progettazione e il coordinatore stesso. Le chef d'entreprise reste responsable de la sécurité de son personnel pour ses propres activités, même s'il est un coordonnateur. Inoltre il titolare dell'impresa esecutrice rimane comunque responsabile della sicurezza e della salute dei suoi dipendenti, dei suoi lavoratori, malgrado comunque l'esistenza della figura del coordinatore. En général, le coordonnateur est une personne physique qui ne peut pas faire une autre fonction sur le chantier, sauf pour les très petits chantiers. Je ne vais pas vous donner toutes les règles. Et il intervient donc pour la coactivité, mais qu'on a vu qui était une cause réelle et importante de risque. Il coordinatore deve essere una persona fisica che non ricopre nessun altro ruolo sul cantiere. Inoltre uno dei suoi ambiti di lavoro principali è proprio quello dell'analisi del rischio rispetto alla coattività, quindi all'interazione di diverse tipologie di operatori nel cantiere, perché questa è la causa primaria solitamente di incidenti. Alors, que fait le SPS? Ses actions, bon, en phase conception, il analyse les risques. Il analyse les risques à la fois de la la façon dont on va construire le bâtiment, donc les risques de coactivité dus à des phasages, dus à des techniques particulières. Et il analyse aussi les risques qui résulteront du bâtiment tel qu'il est construit pendant la phase de vie du bâtiment, et ce qu'on appelle l'entretien-maintenance, et donc les risques après réception. Pour le chantier, c'est les risques dus à la coactivité, et après, c'est tous les risques. Et aussi, il prévoit, plutôt, il doit vérifier qu'il est bien prévu les règles de santé, qu'on oublie un peu, mais qui sont importantes, pour des santé et d'hygiène, pour les ouvriers, qu'il y ait des toilettes, qu'il y ait un réfectoire, qu'il y ait des voies d'accès, qu'il y ait des possibilités d'être à l'abri aussi pour les... In fase di progettazione il coordinatore si occupa di un'analisi del rischio rispetto a due ambiti principali. Da un lato fa un'analisi del rischio rispetto alle modalità costruttive dell'opera, quindi concentrandosi sulla cosiddetta coattività, e dall'altro invece si concentra su un'analisi del rischio poi dell'opera così come verrà consegnata una volta finita, soprattutto rispetto alla sua manutenzione futura. Inoltre deve anche analizzare e verificare che nel cantiere siano attuate tutte quelle condizioni igienico-sanitarie che sono necessarie per appunto uno svolgimento corretto del lavoro da parte degli operai, e quindi verifica che ci siano condizioni di accesso, di fruibilità da parte degli operai corrette, come ad esempio anche strutture di ristorazione adeguate. Dès la conception, il fait 4 documents principaux. Le plan général de coordination, qui va déterminer les principes pour éviter les risques de coactivité. Ce PGC est joint au dossier de consultation des entreprises. Et si c'est un chantier de première et deuxième catégorie, il vérifie que le maître d'ouvrage fait bien une déclaration préalable, ce que j'appelle aux autorités, c'est-à-dire à l'inspection du travail, pour que l'inspection du travail puisse, pendant le chantier, faire des visites.
Vediamo i documenti che vengono redatti dal coordinatore, soprattutto quando si tratta di cantieri di prima e seconda categoria, quindi di entità media o grande. Innanzitutto si occupa di redigere il cosiddetto piano generale di coordinamento, che sarà allegato a tutta la documentazione fornita dalle imprese esecutrici e che contiene proprio tutte le raccomandazioni specifiche per la prevenzione del rischio legata alla coattività. Inoltre prepara anche la dichiarazione preliminare, che fa parte poi della notifica che viene mandata dal committente per informare una serie di organismi, tra cui anche l'Ispettorato del Lavoro, dell'inizio dei lavori, affinché l'Ispettorato del Lavoro poi possa organizzare eventuali visite e ispezioni. Il commence à établir le DIUO, dossier d'intervention ultérieure sur l'ouvrage, qui va déterminer les principes qu'il faudra respecter lors de l'entretien du bâtiment. Ce DIUO est un document qui sera joint, qui est obligatoirement à toutes les ventes. Les notaires ont obligation de vérifier que ce document est bien joint. Et s'il n'est pas joint, parce que ça arrive encore quand même, il doit signaler dans l'acte notarié que le DIUO ne lui a pas été remis. Inoltre si occupa della redazione di questo documento, questo dossier d'intervention ultérieure sur l'ouvrage, che contiene tutte le disposizioni specifiche per la futura manutenzione dell'opera. Questo documento inoltre viene trasmesso ogni qualvolta ci sia una transazione di compravendita legata all'opera considerata, e proprio per legge il notaio è obbligato ad allegarla agli atti, e qualora questo documento fosse assente, il notaio proprio nell'atto notarile deve specificare che non è stato presentato. È quello che appunto in Italia è il fascicolo. Il ouvre le registre journal, on ne va pas en parler plus, c'est là où il consigne tout ce qui doit être dit. Inoltre si occupa anche di tenere una sorta di registro in cui annota tutto quello che avviene nel cantiere. Voilà pour la phase conception. En phase travaux, une étape importante, c'est l'inspection commune. Le coordonnateur doit obligatoirement faire une inspection avec le chef d'entreprise ou le conducteur de travaux de chaque entreprise qui arrive sur le chantier. Et au cours de cette inspection commune, ils analysent les risques, ils découvrent le site, ils découvrent aussi les principes de sécurité, et c'est très important et quand c'est bien fait, et ça prend de plus en plus d'importance. Durante la fase di esecuzione una funzione molto importante svolta dal coordinatore è quella della cosiddetta ispezione comune. Il coordinatore deve infatti svolgere, insieme al titolare dell'impresa o delle imprese esecutrici coinvolte o anche al direttore dei lavori, queste ispezioni comuni per fare un'analisi del rischio congiunta, per verificare lo stato del sito del cantiere e anche verificare l'effettiva implementazione delle condizioni di sicurezza. En phase travaux, il fait des visites ponctuelles de chantier pour vérifier si tout ce qui est prévu dans les PGC est bien appliqué. Il n'a pas d'ordre à donner, il le signale simplement au maître d'ouvrage quand il y a des problèmes. Le maître d'ouvrage prend les dispositions. Par contre, s'il y a un danger grave et imminent, il a le droit d'arrêter le chantier tant que le maître d'ouvrage n'a pas trouvé la solution. Inoltre si occupa anche di visite, per così dire, sporadiche sul cantiere, in cui verifica di nuovo il rispetto e l'osservazione delle regole di sicurezza indicate nel piano generale di coordinamento. Non impartisce disposizioni, ma qualora rilevi problematiche o situazioni rischiose ne dà comunicazione al committente, ma qualora rilevi situazioni di una particolare gravità che possono implicare un rischio, un pericolo grave imminente, ha anche il diritto e la possibilità di poter, bloccare il cantiere, di sospendere i lavori e di comunicare questa decisione al committente fino a che il committente troverà una soluzione al problema posto dal coordinatore. Je vais passer la fin. Les compétences. Alors, pour être SPS, pour être coordonnateur plutôt, coordonnateur sécurité et protection de la santé, il n'y a pas d'exigence de diplôme préalable.
il faut suivre une formation et obtenir une attestation de compétence à la fin de cette formation qui est de 5, 12 ou 15 jours si on veut être de catégorie 3, la plus faible, les petits chantiers, catégorie 2, les chantiers moyens, catégorie 1, les grands chantiers. Donc une formation et justifier une expérience de 5 ans au minimum en conception, comme architecte, comme commis d'architecte, comme bureau d'études, pour être coordonnateur conception, et une expérience de 5 ans en réalisation, comme conducteur de travaux par exemple, ou très bon chef de chantier, pour être coordonnateur réalisation. Et si on veut être les deux, ce qui est la majorité des cas, enfin ce qui est beaucoup de cas plutôt, il faut avoir 5 ans, plus 5 ans d'expérience. Donc c'est ces deux critères, la formation et l'expérience, qui permettent d'être coordonnateur. Vediamo adesso i percorsi formativi e le competenze per poter diventare coordinatore di salute e sicurezza. Vediamo che in Francia non esiste un diploma specifico che viene richiesto, esistono delle formazioni che permettono di accedere a degli attestati, ne esistono di 3 tipi, una di 5 giorni che permette di diventare coordinatore di livello 3, di cantieri di livello 3, quindi quelli più piccoli, una di 12 giorni per diventare coordinatore dei cantieri di categoria 2 e una di 15 per diventare coordinatori dei cantieri di livello 1, di categoria 1, quelli più grandi. Ma inoltre, al di là del criterio quindi di questa attestazione, di questa formazione, occorre poi provare l'esperienza professionale sul campo, che deve essere di 5 anni almeno nel settore della progettazione, se si desidera essere coordinatori rispetto alla progettazione, e di almeno 5 anni per la fase invece di esecuzione lavori, e quindi bisogna provare un'esperienza o come capocantiere o come direttore lavori per poter invece essere coordinatore della fase esecutiva. Se si desidera, così come fanno numerosi coordinatori in Francia, poter lavorare sui 2 fronti, progettazione ed esecuzione, allora bisogna comprovare una esperienza di almeno 10 anni, 5 più 5. Et tous les 5 ans, il faut une formation de réactualisation. Sussiste poi un obbligo di legge di aggiornamento delle competenze ogni 5 anni. Alors, au bout de 17 ans de coordination en France, quels sont les constats? Vediamo un bilancio quindi degli aspetti positivi dopo 17 anni di applicazione di questo sistema in Francia. Il y a une diminution sensible des accidents graves dus principalement aux chutes. Innanzitutto una riduzione sensibile degli incidenti gravi dovuti principalmente alle cadute. Amélioration importante des conditions d'hygiène et de santé des ouvriers, ce qui a une incidence aussi sur la sécurité à terme. Secondo luogo, un miglioramento notevole delle condizioni igienico-sanitarie dei lavoratori nei cantieri, fattore che ha poi anche un collegamento diretto sulla situazione della sicurezza. Il y a une meilleure utilisation et développement des équipements de protection individuelle, qu'on appelle en France des EPI. Inoltre un migliore utilizzo e applicazione, nonché anche sviluppo di tutti i dispositivi di sicurezza e protezione dei lavoratori. Je n'en ai pas parlé encore, mais il y a le CI2SCT, c'est le comité inter-entreprise sur la sécurité et la santé, les conditions de travail. J'ai fait une erreur, il y a un C au lieu d'un S. Qui, sur les gros chantiers, réunit le coordonnateur, le maître d'ouvrage, le maître d'œuvre, les entreprises, les délégués syndicaux, du personnel, la CRAM, et c'est très efficace parce qu'on parle de choses réelles, et ce CI2SCT se réunit tous les 3 mois au minimum. Inoltre si è constatata una maggiore efficacia del lavoro di un ente, un organismo che ho dimenticato di citare, che è il Comitato Interprofessionale Sicurezza, Salute e Condizioni di Lavoro, che vede la partecipazione del coordinatore, del committente, dell'affidatario, delle imprese esecutrici, di rappresentanti sindacali, rappresentanti dell'ispezione del lavoro, e questo comitato si riunisce almeno una volta ogni 3 mesi e discute una serie di temi appunto molto importanti, sempre riguardanti la vita nel cantiere. Tout n'est pas parfait,
Donc, sur les petits chantiers, ça ne marche pas très bien. Les honoraires sont assez faibles. Des fois, le CSPS ne fait qu'un peu que passer. Et la formation est parfois pas assez sérieuse. Et il y a un décret qui va modifier les règles pour être formateur. Vediamo adesso i punti deboli che rimangono da migliorare. Il primo punto è il fatto che questo sistema ha un'applicazione limitata sui cantieri di dimensioni più piccole. In secondo luogo si riscontra a volte una scarsità delle retribuzioni dei coordinatori, che quindi non vengono giustamente riconosciuti, e in terzo luogo una formazione a volte ancora un po' zoppicante, con percorsi formativi non del tutto seri, ma c'è un decreto che presto modificherà proprio queste regole e quindi si spera in un miglioramento. Merci. Grazie dell'attenzione. Adesso l'intervento sul confronto tra la normativa italiana e quella francese da parte dell'ingegnere Gabriele Magri dell'Ordine Ingegneri di Parma. Una piccola notazione mentre la Gabriella si prepara è che avete sentito che gli ingegneri in Francia non hanno un ordine e molte delle prestazioni possono essere fatte a prescindere dal titolo di studio. Quindi questo è una